Fra un pochino casco Ciao mamma guarda come mi diverto Olè Ciao mamma guarda come mi diverto Faccio cose vedo gente oggi è qui In una sera netissima Sera netissima Questa canzone Faccio cose vedo gente oggi è in No devo dire prima quello o quello di Giovanotti Giovanotti dai Questa canzone di Giovanotti E' proprio veramente ispirante Per questa giornata magnifica in cui Ma intanto sveliamo il segreto Che so soltanto io Voi non lo sapete E andremo a trovare lei Perché lei è stata veramente subret Velina è stata Non mi è piaciuto però E devo proprio andare via Grazie Giovanotti per la sua meravigliosa canzone Però non posso quindi andiamo No Capo Bambina Ormai diventata grande E conosciuta in tutto Il paese italiano Indovinate un po' chi è Tanto non lo scoprirete mai Lo so soltanto io Pappappero Tre è il numero perfetto Questa è una sua rinascita E andremo a scoprirla insieme Questa è un po' chi è Questa è un po' chi è Questa è un po' chi è